Oggi è la mia festa, è il mio compleanno. Tanti auguri a me, tanti auguri a me, tanti auguri Serena, tanti auguri a te. Yuhu! Evviva! Mi canto anche la canzone degli auguri da sola. Vabbè, potevo nascere a dicembre che faceva freddo. Comunque va bene lo stesso. Auguri, 29 anni, aiuto, mamma mia, sto invecchiando. Che afa, uffa che afa, un collasso mi piglia questo caldo, un collasso, mi abbronzo un po' almeno, mi abbronzo un po', che belli sti giocattoli, è tutto chiuso perché giovedì, tutto chiuso, che belle cose, zaini, è qua, è arrivata mamma, se non mi abbronzo oggi non mi abbronzo più, senza crema solare però. Mamma mia, che caldo. Mezzo alla strada. Mezzo allo smog. Mezzo allo smog. Che bello. Rispetta la distanza di sicurezza. I gelati saranno sciolti. Andiamo a vedere Marco e Mauro. Ah, un po' di fresco. Cosa perdi? No, possiamo. Possiamo rifare altri 36 anni insieme, mi e ti. Voglio morire. 36 anni insieme di nuovo con te. 36 anni. No, sì. No, guarda. Ma lo sai che se avessi fatto un mutuo a quest'ora l'avrei estinto? Te no. Vabbè, scusami, se non fosse stata per amicizia, scusami, come avremmo fatto a stare insieme? Lo so, però insomma. 36... Avere un amico, avere un amico. Avere un amico, venenti.
Cioè, vabbè, ma avere un amico vuol dire accorgersi di lui proprio quando non c'è. Questo è anche vero. Però avere un amico vuol dire sentirsi qualcuno, per esempio. Guarda, avere un amico, sì, secondo me, vuol dire che da qualche parte qualcuno ti rende giustizia. Sì, avere un amico vuol dire restare in silenzio per ore sapendo che va bene così. Avere un amico vuol dire sentirsi qualcuno, vuol dire trovarsi la sera in un certo caffè, ricordare una strada, un bagno nel fiume, due occhi sgranati sulla grande città. Avere un amico vuol dire fermare un po' il tempo, eh sì, vuol dire trovare la risposta a tanti perché. Un giorno tu scopri che il cielo ha mille colori, già. E dietro un traguardo nessuno ti sporge dei fiori. Allora tu scopri di avere sprecato una vita, pedalando in salita, e ti spieghi il perché. Avere un amico vuol dire sentirsi qualcuno, vuol dire trovarsi la sera in un certo caffè, ritrovare una strada, una casa sparita e una goccia di vita che ritorna da me.